Ecco i francobolli più rari e costosi al mondo. E anche se non siete esperti o collezionisti, potrete comunque divertirvi a sentire le intriganti storie che si celano dietro a questi piccoli tesori. Il primo, a guidare la classifica dei francobolli più rari e costosi al mondo, è un pezzo del 1865, proveniente dalla Guiana Britannica. E' conosciuto come, One Cent Black Magenta. E' stato battuto all'asta, nel 2014 alla cifra record di 8,5 milioni di euro. D'avè tutto il suo valore, al fatto di essere l'unico esemplare fino ad ora, rinvenuto e stampato con il valore di un centesimo, invece che quattro centesimi, come tutti gli altri della stessa partita. Al secondo posto, nella classifica dei francobolli più rari e costosi al mondo, troviamo il Queen Victoria. Questo, è il primo francobollo emesso nel 1847, dalla colonia britannica di Mauritius. Oggi è prezioso, perché per errore, fu stampata la scritta post office, anziché post paid, sia sul tipo da un penny, che su quello da due pence. La busta affrancata con entrambi i francobolli, fu venduta per più di 3,4 milioni di euro. Al terzo posto, ecco dagli Stati Uniti il francobollo, Zeta Grill. Immesso nel 1868, è stimato attorno ai 2,7 milioni di euro. Si tratta infatti, di uno dei francobolli più rari e costosi al mondo, di cui si conoscono solo due esemplari. È reso particolare, dalla caratteristica Griglia Zeta. Essa è una punzonatura a secco, impressa sul retro, per impedire la contraffazione. Al quarto posto c'è un pezzo svedese, conosciuto come Tris Killing Yellow. È stato emesso nel 1855, e si distingue, per essere l'unico esemplare giallo, di una varietà stampata in verde. La sua, è una singolarità stimata, ben 2 milioni di euro. Ecco un pezzo proveniente dall'Italia. Il cosiddetto Error, of Color. Questo francobollo è al quinto posto della prestigiosa classifica. Si tratta del francobollo italiano più pagato di sempre. È stato stampato in blu, invece che in arancione, nel 1859. È stato battuto all'asta, nel 2011, per la bellezza di 1,8 milioni di euro. Il cosiddetto Error. Il cosiddetto Error. Il cosiddetto Error.